musica la mano, dai, vai, vai! vai, vai! 2! faccio questa faloccia dall'alato, io dietro! vai, vai! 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 vai, vai, vai! solo! solo! solo, solo! solo, Ale! solo,芝 enquero. ave, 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 ave! dai, lava, armè! Tracy! tastou,BS estaria, ravi, giocturio. passi! E' sì! era giusta un'altra parte stessa cosa si allunga si allunga quello fuori quello fuori non c'è una non c'è una sono due qua ragazzi due qua massimo aspetta perché non ti lo fa non stai l'ultimo che ti muovi l'ultimo è Fabio che ti muovi come stai? gola gola oh rega vieni la faccia ciao via valla c'è la tua palla c'è la tua palla c'è la tua palla c'entra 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 Grazie.